no ho ciò che dimenticato va a rarare a rarare a rarare vi giocato ma tu c'è chi ci parla a rarare bo raton ma che chi ci parla tu ti paga eh chi ci copia pede ma che è un'usata voi voi usate pff ahahahahah ahahahahah vi dà a sida a scabina da la mano Gatta! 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 Che c'è l'acqua? Che c'è l'acqua?